L'alpino vive e muore fedele alle magiche solitudini e ai grandi silenzi delle sue montagne. Solo quando canta egli si svela e confessa le sue certezze, le sue nostalgie, i suoi sogni. Perciò alla cronaca di una giornata di manovre alpine nessun commento si addice meglio dei cori della montagna, perché in essi riecheggia miracolosamente la segreta, solenne armonia di una vita dura, intensa e serena, illuminata da ideali semplici e immutabili. Al campo la tromba della sveglia suona al primo sole. Gli uomini si destano e iniziano alacremente la loro giornata. In alto le grandi montagne invitano e attendono. Poi i reparti lasciano gli accampamenti e si avviano verso le mete loro assegnate. Salgono con passo lungo e misurato le squadre, i plotoni, le compagnie. Salgono verso le cime gli uomini, le salmerie, i cannoni. Il ritmo del loro cammino è concorde e paziente come un segno di volontà. Ogni uomo è al suo posto, nell'imminenza amica delle vette. L'esercitazione a fuoco sta per cominciare. Non è un dramma, non è un gioco.
è la prova di quello che immancabilmente si farà il giorno in cui sarà giusto farlo. La manovra è finita. Navigano già alte con le nuvole sopra le cime le fumate degli scoppi. I reparti riprendono la marcia verso un nuovo accampamento, incontro al saluto fraterno di una più grande famiglia alpina. Le tenebre si addensano ormai nelle valli. Solo le vette risplendono ancora di un estremo lucore. In mezzo alle tende, presso i fuochi di bivacco, come una promessa d'amore fedele, si innalzano verso il cielo della patria i canti dell'alpino.